Katinka Ossu Del nuoto italiano e del nuoto mondiale L'araba fenice che risorge sempre E che da quell'estate londinese Quella olimpica fuori dal podio Piano piano è tornata a volare e a illuminare Prima il mondiale di Barcellona con l'argento E oggi il velodrom di Berlino con la medaglia d'oro E l'inno nazionale che Federica ci fa ascoltare Ci lo godiamo fino in prima Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Buon mozione per i presenti al velodrom I presenti italiani noi compresi Speriamo anche per voi a casa Ci fermiamo per una piccola pausa Ma torniamo subito Restate lì E rientriamo con l'immagine che ci propone Vincenzo Belli Grazie alla personalizzata Rai dalla zona mista Un'immagine che non si vede quasi mai Un Filippo Luca sorridente durante la premiazione di Federica Pellegrini Una rarità quella che vi offriamo Glamorosa